Oh, ragazzi, salve e bentornati sul nostro canale YouTube Zalson Channel ZC. Ma cosa sto sentendo, ragazzi? Ma le voci che vengono dal calciomercato, soprattutto dal Milan, non sono mica buone, Soprattutto quando c'era un manager, un procuratore come Raiola. Allora, cosa sta succedendo al Milan? Sto sentendo certe cifre ad alcuni giocatori che non riesco a digerire. Ve lo dico sinceramente. Allora, di che cosa si tratta? Ho sentito già ultimamente la richiesta dello stipendio per Donnarumma. E l'altro ieri ho sentito anche la richiesta dello stipendio per Romagnoli. Cioè 6 milioni per Romagnoli e 10 per Donnarumma. Ma dove andiamo a prendere quei soldi là per pagare gli stipendi, ragazzi? Cioè, scusatemi, ma Raiola, ho l'impressione che lui vive in un mondo chiuso intorno a sé. No, signor Raiola, no. Da 2 anni qua c'è il coronavirus. C'è chi ha perso il lavoro, c'è chi non riesce neanche a mangiare se non ha l'aiuto dello Stato, e quindi certi stipendi per me sono soltanto follia. Sono follia. Allora, in questo video qua vi vorrei chiedere, ma Romagnoli merita 6 milioni di euro, ragazzi? Cioè il doppio di quello che sta prendendo adesso? Rispondetemi mettendo i commenti. No, per me no. Per me Romagnoli è un giocatore un po' al di sopra della norma. Sì, non è un fuoriclasse. Abbiamo visto appena arrivato Tomori, il grande Tomorino. Abbiamo visto la differenza. La grande differenza, abissale, non soltanto quella piccola. No. E quindi alcuni stipendi adesso con la pandemia non accetterei. Allora, già abbiamo nella nostra società delle spine. Abbiamo Donnarumma, Romagnoli, Çalhanoğlu. Cioè, i contratti non sono ancora il contratto di Çalhanoğlu non è ancora rinnovato, perché anche lui sta chiedendo uno stipendio importante, vorrebbe almeno 4 milioni di euro. Posso capire anche per lui, ma è per Romagnoli che veramente dico di no. E vorrei approfittare di questo video qua per lanciare un messaggio alla società, alla FIGC, alla Federazione Italiana Gioco Calcio, e anche alla FIFA, che il mondo del calcio non è un mondo chiuso intorno a sé. No, fa parte anche del mondo in cui noi viviamo. Quindi, se le società normali sono riusciti a tagliare gli stipendi dei loro lavoratori, anche nel gioco calcio lo si può fare. Lo si può fare. Perché quello che sta succedendo adesso al Milan con la richiesta di certe cifre non è soltanto al Milan, succede anche alle altre società. Da 2 anni qua le società di calcio non guadagnano più tantissimo. No, perché gli stadi sono vuoti, giocano senza spettatori, e quindi secondo me bisogna rivedere gli stipendi dei giocatori. Bisogna rivedere gli stipendi dei giocatori. E la spina che abbiamo nella nostra società al Milan, che è molto più importante, è soprattutto quella clausola rescissoria che il signore Raiola non vuole firmare. Non vuole firmare, perché senza clausola rescissoria rischiamo di perdere Donnarumma veramente con i soldi delle caramelle. Cioè una società viene con i soldi delle caramelle e ci prende così via Donnarumma. No, Donnarumma può anche andare via, ma a certe cifre. Ragazzi, se Donnarumma, una società non viene là con almeno 100 milioni di euro, io non darei mai Donnarumma via. Ma
non possiamo tenere un giocatore contro la sua volontà, lo sappiamo anche questo. Sì, lo sappiamo benissimo anche questo. Non lo possiamo tenere contro la sua volontà, però il Milan deve fare un ricavo molto importante per poter reinvestire sul mercato, per acquistare anche dei giocatori importanti. Questo è. Quindi ragazzi, questo è quello che volevo un po' discutere con voi. Fatemi sapere quello che ne pensate, rispondete soprattutto mettendo dei commenti e non dimenticate di abbonarvi al nostro canale. La domanda è: Romagnoli merita i 6 milioni di euro a stagione chiesto dal suo procuratore Raiola? E poi Raiola, tu cosa vuoi dal Milan? Perché veramente ragazzi sono un po' stomacato, mi sento no, certe cifre adesso non le capisco. Non le capisco. Abbonatevi ragazzi. Su questo vi saluto e sempre forza Milan. You'll never work alone. Siamo con te. Milan per sempre. Ciao ragazzi. Ciao.